Rieccoci in studio, una buona serata, ben ritrovati nel nostro spazio di approfondimento e aggiornamento per quanto concerne appunto questa emergenza coronavirus. Abbiamo fatto un po' il giro di tutte le province della nostra regione e adesso vediamo com'è la situazione, come sta affrontando questa difficile situazione l'ULSS 7 Pedemontana. Allora, abbiamo incontrato il commissario dell'ULSS 7 Pedemontana, Bortolo Simoni. Vediamo. Ci dobbiamo attendere nei prossimi giorni un incremento dei casi e quindi, se tutto si distribuisce secondo le percentuali che ormai conosciamo dalla Lombardia e da altre realtà, avremo un aumento dei ricoveri ospedalieri che abbisognano di posto letto, avremo un ricovero di gente che avrà bisogno di terapie intensive e semi-intensive. Questo ce lo attendiamo perché la curva dell'epidemia è ancora in crescita e durerà ancora un po', per cui alziamo il livello d'allarme e la raccomandazione per tutti è di rispettare rigorosamente tutte le misure. Qualche sacrificio fatto adesso ci consentirà di uscire prima da questa situazione che nessuno vuole, che impone a tutti noi un cambiamento di abitudini, a cominciare dalle visite in ospedale, per esempio, visto che siamo in ospedale. Abbiamo, in accordo con la Regione, alzato un pochino il livello di attenzione e ci stiamo predisponendo a un piano un pochino più intenso rispetto al contenimento dell'epidemia, che adotteremo man mano che si va avanti e comunicheremo man mano che si va avanti. Quali sono le linee guida? Le linee guida sono di prepararci ad avere più posti letto, ripeto, di malattie infettive, di degenza, insomma posti letto medici e posti letto in particolare di terapia intensiva e semi-intensiva. In questo senso sia la Regione che la Protezione Civile hanno fatto acquisti centralizzati di macchinari e arriveranno delle dotazioni nuove, allestiremo anche delle unità letto nuove. Tutto questo in previsione, perché ad oggi noi in questo momento non abbiamo ancora nessuno in questo tipo di condizioni. Però ci dobbiamo preparare anche eventualmente a sostenere l'urto di altri territori e quindi a essere solidari prima di tutto all'interno della Regione. C'è anche un avviso pubblico di oggi con procedura speciale per reperire nuovi sanitari. Sì, adesso praticamente il decreto sblocca tutto. Un laureato in medicina e chirurgia abilitato può venire a lavorare, quindi noi stiamo facendo, Azienda Zero sta facendo avvisi pubblici, ci aspettiamo un ritorno di medici, abbiamo fatto anche noi dei bandi e anche dei contratti, ho già i primi 3 pensionati che rientrano in servizio a lavorare qua. E dovremmo essere in collegamento da Mestre Pezzale Ferretto con il nostro Filippo Fois. Filippo, ci senti? Vi sento forte e chiaro. Buonasera Vanessa, buonasera a tutti i nostri telespettatori. Quelle che vedete riprese da Andrea Benetti sono delle immagini di Piazza Ferretto in questo momento. Come vedete non è una piazza affollatissima, ma non è neanche una piazza deserta. Noi siamo venuti un po' a vedere com'era la situazione al terzo giorno in cui il nuovo provvedimento prevede la chiusura dei locali alle 18, chiusura che naturalmente sta avvenendo puntuale. Quello che non sono cambiate, anche da quello che ci dicevano alcuni passanti, sono proprio le abitudini di molti mestrini che hanno deciso comunque di non rinunciare ad una passeggiata rispetto alla situazione che abbiamo verificato nei giorni scorsi a Venezia, nella quale effettivamente le strade erano deserte, le poche persone che vedevamo passare avevano le borse della spesa, a testimonianza del fatto che si erano mosse da casa semplicemente per recarsi al supermercato. Qui invece abbiamo visto e ci hanno raccontato di molte persone che comunque non rinunciano a una passeggiata, a un gelato e a o comunque anche un aperitivo tra amici, perlomeno fino alle 18. Diciamo che il restare a casa non è stato accolto proprio da tutti, anche se forse ci vorrà qualche tempo, ancora qualche ora, perché arrivi forte e chiaro il messaggio che è stato ribadito anche questa mattina dal Presidente della Regione Zaia nella sede della Protezione Civile regionale. I controlli in effetti ci sono, abbiamo ricevuto, non esistono ancora dei numeri ufficiali, però vi posso raccontare per esempio che questa mattina la Questura ha diramato la notizia di un arresto per droga. Ebbene, questa persona poi si è presa anche la multa perché in base al decreto antivirus non si poteva trovare in comune di Venezia, visto che abita in un altro comune, e la pattuglia che l'ha fermato si trovava lì proprio per fare i controlli
del nuovo decreto anticoronavirus. Questo ci dà comunque la testimonianza del fatto che c'è e sta cominciando un controllo del territorio proprio per verificare chi si muove, se abbia effettivamente un motivo valido per farlo secondo quelle che sono le nuove disposizioni. Ecco Filippo, secondo te quindi alcune persone la prendono un po' alla leggera tutta questa disposizione e tutti questi provvedimenti vengono presi un po' alla leggera se, come hai detto tu, sentendo proprio le persone, non hanno intenzione di cambiare così in maniera drastica le loro abitudini? Io direi che si tratta comunque di una minoranza di persone che ancora non ha capito appieno la situazione e gli concederei anche il beneficio del dubbio che tra qualche giorno la situazione possa essere molto diversa rispetto a quella di oggi. Sappiamo che è una situazione che si sta evolvendo, quella del coronavirus, in maniera molto rapida e da questo punto di vista forse ci vuole anche un po' di tempo alle persone per riuscire a capire che cosa sta succedendo. Sicuramente se noi fossimo venuti qua qualche giorno fa avremmo trovato molta più gente. Certo. Oggi la piazza non è deserta, però ancora qualcuno c'è. Bisogna forse dare un po' di tempo alle persone di realizzare quello che sta accadendo. C'è chi ci arriva subito, chi ci mette ancora qualche ora probabilmente. Comunque ecco, dall'idea che ti sei fatto sentendo proprio le persone, c'è paura o no? Da parte di alcune sì, da parte di alcune sì. Da parte di diverse invece devo dire che c'è la consapevolezza, almeno così ci hanno sempre risposto, che se si osservano quelle regole che sono state diramate insomma in questi giorni, lavarsi spesso le mani, tenere la distanza di almeno 1 metro, rimanere il maggior tempo la maggior parte del tempo a casa, si riducono di molto le possibilità di contagio. Diciamo che aver dato queste informazioni precise ha creato molta più sicurezza in parecchie persone che la stanno seguendo veramente in modo ligio e che sono discretamente fiduciose di riuscire ad evitare il contagio attraverso tutte queste piccoli grandi accorgimenti. Certo, poi mi piace perché sono state inquadrate 2 coppie e c'era il mantenere la distanza però 2 a 2, nel senso ogni coppia stava a distanza 1 metro dall'altra, le 2 persone però stavano vicine, quindi c'è un po' un'interpretazione. Esatto. D'altro canto chi vive sotto lo stesso tetto probabilmente, insomma, che ci si trovi per strada o a casa, comunque poca differenza fa, però effettivamente questo è un bel segnale che 2 coppie che stanno girando assieme, insomma, si tengano però a distanza di sicurezza. Bene, grazie allora esatto. al nostro Filippo Fois, grazie, ecco, e se avrai aggiornamenti assolutamente richiedici la linea che ci metteremo nuovamente in contatto con te. Grazie Filippo. E noi proseguiamo e torniamo a parlare di ULSS perché c'è un'interessante iniziativa, una raccolta fondi a favore dell'ULSS 2. Non solo una semplice raccolta fondi, ma una gara di solidarietà a sostegno dei reparti più sotto pressione degli ospedali della provincia di Treviso, vale a dire le terapie intensive dove vengono ricoverati i casi più gravi di coronavirus. Sta già dando frutti importanti l'iniziativa lanciata dall'Associazione per mio figlio Onlus, presieduta da Fabio De Longhi, associazione che si occupa per vocazione di sostegno alla pediatria del Cafoncello e in generale della sanità a favore di bambini e ragazzi. È un'iniziativa che fa perno sull'associazione, ma che va al di là della sua attività e che quindi è destinata a raccogliere contribuzioni da chiunque voglia partecipare. E io devo ringraziare tutte le forze economiche, dall'imprenditoria, ho sentito il dottor Milan delle associazioni industriali, ho sentito vari imprenditori del territorio, ci avevano chiesto di poter dare un contributo alla ULSS e alle rianimazioni. Noi quindi ci siamo accordati con l'Associazione per mio figlio, che è un'associazione che lavora da anni e contribuisce a portare avanti una serie di progetti per aiutare l'ULSS, in particolare la pediatria, per chiedere a loro di fare, come dire, il front office, cioè di raccogliere questi fondi che arrivano da più persone, anche dei singoli individui, in modo tale da orientare dei soldi per soprattutto le rianimazioni, per le terapie intensive.
Tra i primi ad aderire alla raccolta fondi i gruppi De Longhi e Grigolin. Il primo ha donato 100.000 euro, il secondo 40.000, ricevendo il grazie del governatore Luca Zaia e dello stesso direttore Benazzi. Ed è notizia arrivata solo nel tardo pomeriggio che lo stesso gruppo Benetton abbia annunciato una donazione da 1 milione di euro. Ma sul conto corrente dell'associazione Per mio figlio Onlus stanno transitando tantissime donazioni anche di semplici cittadini. Per i versamenti effettuabili anche tramite un banking va utilizzato il conto corrente che vedete in sovraimpressione, intestato ad Associazione Per mio figlio Onlus, causale emergenza coronavirus. A soffrire le categorie economiche, a soffrire moltissimo in questo periodo sono soprattutto le strutture ricettive, a cominciare proprio dagli alberghi. Mai un giorno di chiusura in 12 anni di attività, adesso in questa hall si sente l'eco, così si presenta il BHR di Treviso, forse uno degli alberghi simbolo della marca, di certo uno dei più strategici, a ridosso della città capoluogo, vicino all'aeroporto e con un centro congressi da Guinness. Da lunedì è chiuso, inevitabilmente una struttura del genere con oltre 130 stanze può andare avanti solo con un 30% di occupazione, una soglia impossibile da raggiungere nei giorni della grande fuga e dell'appello a rimanere in casa. Sabato sera avevamo 2 ospiti in albergo. Anche questi 2 ospiti hanno preferito lasciare la struttura domenica mattina per non correre il rischio di rimanere bloccati nel nostro territorio. Di conseguenza è venuta meno proprio l'esigenza di dover tenere aperto anche l'albergo. Nelle ultime ore con Assindustria e sindacati si è trovata una soluzione per i dipendenti, in questo caso una trentina, ovvero l'attivazione del fondo di integrazione salariale. Consente appunto ai lavoratori che non lavoreranno in questo periodo di avere appunto un'integrazione salariale pari circa a un 60-70% della retribuzione ordinaria. Ma Tiziano Simonato non guarda soltanto alla struttura che gestisce da anni. Come vicepresidente del gruppo turismo di Assindustria Veneto Centro, il giro d'orizzonte è molto più ampio, da qui la richiesta di misure straordinarie come la sospensione della tassa di soggiorno, misura già annunciata dal comune di Treviso, ma l'appello diretto va a tutti i sindaci del territorio. Noi chiediamo anche, se è possibile, la possibilità di poter non versare l'imposta di soggiorno che è stata raccolta per le 2 mensilità passate, quindi gennaio e febbraio. Su questo non so se sia possibile a livello operativo, ma è una richiesta che facciamo col cuore in mano per cercare di far fronte a questa situazione drammatica per il nostro settore. È la seconda persona di Vo che è deceduta proprio a seguito del contagio da coronavirus. Stessa passione per le carte, stesso destino tragico. Renato Turetta, 67enne di Vo, insieme ad Adriano Trevisana, erano stati i primi 2 casi positivi al coronavirus in Veneto. Dopo oltre 2 settimane di ricovero, il 67enne è morto a 18 giorni di distanza dall'amico. La notizia ha sconvolto l'intera comunità di Vo, appena uscita dall'isolamento. Nemmeno il tempo di gioire per il drastico calo di contagi che subito il paese è ripiombato nell'incubo del virus. Turetta era entrato in ospedale a Schiavonia il 21 febbraio. Dopo l'esito del tampone era stato trasferito a Padova nel reparto malattie infettive e poi rianimazione, fino alle complicazioni e alla morte avvenuta martedì sera. Turetta e l'amico Adriano Trevisan, prima vittima italiana del coronavirus, condividevano la passione per il gioco delle carte ed entrambi frequentavano la locanda del Sole a Vo. Nella notte inoltre è morto un altro anziano ricoverato in terapia intensiva sempre nell'azienda ospedaliera di Padova. Si tratta di un 83enne di Sant'Anna Morosina di San Giorgio in Bosco. Faceva l'imprenditore agricolo e non soffriva di particolari patologie. Il contagio sarebbe avvenuto in un bar di Villa del Conte, dove l'uomo era solito andare a giocare a carte con gli amici e dove ci sono stati in totale 5 contagiati da un uomo che era andato a prendere il vino a Vo. E nonostante Zaia lo abbia ripetuto, detto tantissime volte, ovvero restate a casa, lungo l'argine dei fiumi, anche nella zona di Padova, la gente continua ad andare a passeggiare. Nonostante l'invito a rimanere il più possibile a casa, che è la prima regola indicata dalle istituzioni, lungo l'argine dello scaricatore a Padova le persone non rinunciano alla passeggiata. Durante la settimana le presenze sono effettivamente inferiori rispetto al weekend e c'è la convinzione in buona fede che basta rispettare le distanze di sicurezza, ma non è così. C'è troppa gente sull'argine, in realtà insomma ci hanno chiesto di stare a casa. No, credo che il sabato e domenica ci sia una buona affluenza.
ma in queste giornate qui infrasettimanali ce ne sono molto meno. Vedo che comunque le persone non sono accavallate l'una sull'altra, stanno a distanza, per cui anche una passeggiata all'aria aperta, insomma. D'altronde sono già 3 giorni che siamo a casa. Appunto, tenere le cosiddette distanze io credo che sia una buona precauzione, poi ahimè io non so se sia giusto o non giusto, però cerco di rispettarle queste condizioni qui. Restare a casa è ormai l'unica misura concreta che può arginare la diffusione del virus. Organizzarsi al lavoro per rimanere il più possibile in casa è certamente una misura utile. Mi sono organizzato col mio socio, lavoriamo un giorno a testa, per evitare di stare in negozio. E tutta stamattina sono rimasto a casa, non vado a fare la spesa. Le previsioni e la progressione del contagio però non lasciano alternative. Rinunciamo tutti anche alla passeggiata sull'argine e rimaniamo a casa. Rimaniamo a casa, tanto che da domani a Verona scatta la chiusura dei 99 parchi gioco comunali recintati. Perché? Perché visto il mancato rispetto della distanza tra le persone prevista dal decreto ministeriale, su indicazione del prefetto è stata predisposta dal sindaco Federico Sborina proprio la chiusura di tutte le aree gioco pubbliche. Un analogo avvertimento verrà posto anche nelle 22 aree verdi non recintate e nelle 6 aree dotate di piattaforma polivalente. Una difficile situazione, dichiara il sindaco Sborina, che stiamo vivendo e che richiama tutti al massimo rispetto delle limitazioni imposte dall'ultimo decreto ministeriale. Sono misure, prosegue il primo cittadino veronese, che se da una parte ci impongono un sacrificio, dall'altra rappresentano l'unica soluzione possibile per bloccare la diffusione del virus. Sono semplici regole, l'abbiamo detto anche noi tante volte, meglio le applichiamo, prima usciamo da questa situazione. Il mio obiettivo è la tutela della salute dei cittadini, il contenimento del contagio. E anche Sborina ha voluto ricordare che tutti nel nostro piccolo, seguendo individualmente queste regole, possiamo davvero riuscire ad uscire da questo momento difficile. Sborina in questo caso ha usato le maniere forti, nel senso nei parchi pubblici, nei parchi gioco non si può rispettare la distanza di sicurezza e di conseguenza ha chiuso i parchi senza se e senza ma. Io vedo il monitor, dovremmo essere collegati da Padova con Federico Fusetti. Federico, mi senti? Sì, ti sento. Eccoti qua. Allora, abbiamo appena visto un tuo servizio lungo gli argini dei fiumi di Padova, in cui appunto si vedeva che la gente, bene o male, rispetta fin lì questo limite, questa richiesta di restare a casa. Adesso la situazione com'è? Allora, hai citato il sindaco di Verona e allora ci colleghiamo praticamente a questo tema, perché Federico Cibotto ha inquadrato un attimo fa, sta inquadrando adesso, sì, il parco giochi alle mie spalle. È un parco giochi del centro città, stiamo lontani per ragioni di privacy, ovviamente non dobbiamo rischiare di riprendere i bambini che ci sono, fidatevi di me, ce ne sono tanti. È un parco giochi conosciuto, non è tanto grande, ma almeno una ventina di bambini con i rispettivi genitori ci sono. Tra l'altro sono in uno spazio stretto, vicini, si spingono sull'altalena, insomma non è rispettata la distanza di sicurezza. Quindi dicevi poco fa che il sindaco di Verona ha deciso di chiudere i parchi, non lo so, qui è difficile che siano rispettate le distanze di sicurezza. Ci sono 2 cartelli appesi all'esterno, uno dice, ed è diciamo un cartello ufficiale che ricorda che bisogna rispettare la distanza di sicurezza, l'altro scritto a penna da qualche genitore, immagino, dice i bambini possono portare il virus senza avere sintomi, siate responsabili e poi in caratteri cubitali non portate i bambini al parco. Ci sentiamo di sottoscrivere questo cartello perché in realtà la situazione all'interno non garantisce a nostro avviso la sicurezza. Molte anche le persone qui, è una sorta di percorso vita, molte persone che qui sono passate, che corrono, che portano il cane, magari abitano qui vicino, che stanno anche vicini tra loro e quindi anche lì ci sarebbe da discutere. Non credo sia quello che si aspetta il governatore Zaia da noi in queste ore. Dietro Federico, che adesso proverà a girarsi per mostrarvelo, c'è una rotatoria che è insomma abbastanza nevralgica per il centro della città
e il traffico secondo me è un traffico quasi normale, ci sono anche delle code per affrontare la rotatoria e questo significa probabilmente che questo è anche un orario in cui molti stanno tornando a casa dal lavoro, quindi vogliamo pensare che siano tutti autorizzati e abbiano l'autocertificazione per potersi spostare. Adesso il traffico comunque è quasi da ora di punta. Per quanto riguarda i controlli, invece nell'ultimo collegamento eravamo in Prato della Valle, lì c'era una volante della polizia, ve l'abbiamo mostrata finché gli agenti erano in attività e controllavano le persone anche a piedi, perché anche chi si sposta a piedi deve diciamo, rispondere ai requisiti del lavoro, della necessità e della salute. E a parte quello c'era un'altra volante della polizia poco distante, un'auto della polizia municipale l'abbiamo incontrata che faceva controlli sulle auto in transito e carabinieri che sono passati, 2 carabinieri motociclisti sono passati di qua pochi istanti fa. Questo tutto nell'arco direi di un paio di chilometri, non di più, nel centro di Padova. Quindi i controlli ci sono, è bene che ci siano, forse insomma tutti dobbiamo ascoltare di più però l'appello del governatore è rimanere a casa, qui continua a passare gente a piedi, speriamo che stiano tornando dal lavoro e che non siano solo a spasso, anche noi appena possibile torneremo a casa perché è giusto fare così. Vanessa, se non hai domande. Grazie Federico Fusetti. Ecco, avete visto anche voi in questa circostanza, insomma, la gente fin lì è attenta, molti purtroppo, come accade molto spesso, molti sono convinti che tanto il virus non arriverà fino a loro. Purtroppo invece, vogliamo ricordarlo ancora una volta, è un virus che si manifesta sotto diversissime forme, c'è tanta gente che può averlo contratto senza avere alcun sintomo, quindi sono asintomatici, non presentano sintomo, però portarlo in giro e andare a contagiare le altre persone. È per questo che è partito in primis dal governatore Zaia, è partita proprio da lui questa richiesta, una richiesta forte di stare a casa per evitare qualsiasi tipo di contagio, perché ripetiamo ancora una volta, non è detto che si possa avere qualche sintomo e ci si possa rendere conto di averlo, potrebbe essere chiunque di noi che magari sta bene però in realtà ha contratto il Covid-19. Un periodo difficile per le categorie economiche, lo abbiamo ripetuto in tutti questi giorni, e da Roma adesso arriva una misura importante, un piano da 25 miliardi di euro per cercare di venire incontro a questa economia che rischia davvero il tracollo. Buongiorno a tutti. Come sapete siamo in pieno Consiglio dei Ministri e abbiamo appena deliberato lo stanziamento di una somma straordinaria, 25 miliardi, consapevoli delle difficoltà che il Paese sta affrontando per questa emergenza. 25 miliardi significa quindi 25 miliardi di disponibilità finanziarie da non utilizzare subito, ma sicuramente da poter utilizzare per far fronte a tutte le difficoltà che stiamo affrontando per questa emergenza che, come ho sempre dichiarato, è sia sanitaria sia economica e ha chiaramente un importante impatto sociale. Lavoreremo anche in coordinamento, manderemo quindi dei nostri scienziati ed esperti per creare una task force europea per poter anche promuovere la ricerca per combattere più efficacemente questo virus ancora ignoto e inoltre grande apertura per quanto riguarda le conseguenze, per far fronte alle conseguenze sociali ed economiche. C'era anche in collegamento la Presidente della Commissione europea Ursula von der Leyen, era anche in collegamento la Presidente della BCE Christine Lagarde. Abbiamo avuto grandi riconoscimenti e aperture sul fatto che è necessario una maggiore liquidità, è necessario adottare misure e ricorrere a tutti gli strumenti che l'ordinamento europeo ha a disposizione per far fronte, finanziari, economici, sociali, per far fronte a questa emergenza. E di lavoro ha parlato, lo avete vista poco fa, anche la stessa Ministra del Lavoro e le Politiche Sociali, Nunzia Catalfo. Grazie, come Ministero del Lavoro stiamo preparando ed elaborando delle norme che vadano a tutela di tutte le imprese, i lavoratori e le famiglie italiane,
dalla previsione dell'allargamento degli ammortizzatori sociali già esistenti alla possibilità di utilizzo del fondo di integrazione salariale per le aziende che vanno anche dai 5 ai 15 dipendenti e a una cassa in deroga speciale che vada a tutelare, con uno stanziamento importante di risorse, che vada a tutelare tutti i lavoratori indipendentemente dal settore a cui appartengono su tutto il territorio nazionale. Le norme verranno correlate anche da norme per la famiglia con previsioni di congedo parentale speciale per tutte le famiglie italiane e in alternativa la possibilità di utilizzare un voucher babysitter. Si prevederanno delle norme speciali per stagionali e autonomi anche con previsione di sospensione dei contributi previdenziali, dei versamenti dei contributi previdenziali e assistenziali, in modo da tutelare tutti i settori che sono stati colpiti e che vengono colpiti dall'emergenza. Grazie. Abbiamo parlato anche con i nostri colleghi collegati da Padova e da Venezia di questa forte richiesta da parte del governatore del Veneto Luca Zaia di stare a casa. Allora sentiamolo proprio direttamente. La vera cura al coronavirus siamo noi veneti con i nostri comportamenti. Una regola per tutti: cerchiamo di restare in casa il più possibile, restiamo in casa, è un impegno che vi chiedo, è un sacrificio, ma lo facciamo per la nostra salute e anche un grande atto di responsabilità e di solidarietà nei confronti di chi non si può permettere di prendersi il coronavirus. Sto parlando degli anziani, parlo dei malati cronici, dei bimbi che sono immunodepressi. Per cui una regola solo: restate in casa e rispettate le regole. Un messaggio che viene lanciato a tutti i cittadini, grandi, piccoli, anziani, davvero per tutelare gli altri, tutelare se stessi. E in questi giorni le scuole sono chiuse, resteranno chiuse di sicuro sino al prossimo 3 aprile e intanto sono partite un po' in tutti quanti gli istituti scolastici, sono partite le lezioni online, le video lezioni, i contatti che le maestre vogliono continuare ad avere con i loro bambini anche attraverso il web. Allora vediamo nel padovano com'è andata. Buongiorno a tutti i bambini e le famiglie della scuola dell'infanzia Avanzo. Ciao a tutti i bambini, vi raggiungiamo con questo video messaggio delle vostre insegnanti che sono proprio felici di potervi contattare e di farsi vedere a voi per starvi vicini. La maestra è quella persona che ti abbraccia e ti coccola quando arrivi all'asilo e devi salutare mamma e papà. E così quel sorriso dolce che manca ormai da 3 settimane ai bambini padovani della scuola Avanzo è arrivato attraverso un videomessaggio. L'iniziativa è partita dalla direttrice dell'Istituto Paritario di Padova della Fondazione Irpea, che ha riunito in videoconferenza le maestre della scuola dell'infanzia e le educatrici del nido per salutare e mandare un messaggio d'affetto. Cominciamo dandovi il buongiorno e salutandovi individualmente. Seguiranno prossimi messaggi e anche di attività da poter fare con i bambini nei prossimi giorni. Le maestre collegate da casa salutano i piccoli alunni. Ciao bimbi, sono la vostra maestra Silvietta, come state? A noi ci mancate veramente tanto, voi, i vostri sorrisi, anche qualche capriccio devo dire. Mancano i giochi, lo stare insieme, disegni e balli di gruppo, ma anche da lontano le maestre vogliono far sentire la loro presenza ai piccoli e ai genitori. Mancate tantissimo, vi voglio tanto bene, sono qui a casa anch'io come voi e porto tanta pazienza come voi, ma vedrete che ce la faremo. E non dimenticate di fare disegni, di fare delle attività insieme alla vostra mamma, al vostro papà e poi le porterete a scuola, le guarderemo insieme e le attaccheremo. Si comincia con i saluti, nei prossimi giorni arriveranno anche qualche breve attività da fare assieme, così quando si rientrerà a scuola sarà più facile dimenticare questo periodo difficile. A presto, resistete e buona vacanza intanto. Mancate tantissimo, non vediamo l'ora di vedervi. Un abbraccio grandissimo dalla Barbara.
Ecco, soprattutto chi è mamma, soprattutto chi ha bambini piccoli può capire quanto importante sia un messaggio del genere, quanto importante sia per i piccoli vedere direttamente le maestre, non le può toccare ma le sente, le vede, e anche un bacio mandato online per i nostri piccoli davvero diventa fondamentale. È iniziata a Padova, tra le prime iniziative, la consegna a domicilio della spesa. Siamo appunto in una fase di emergenza sanitaria per il diffondersi del coronavirus e verranno attuate grazie ad Ascom e all'Associazione dei commercianti di Camin queste consegne a domicilio. Le associazioni hanno risposto all'appello lanciato qualche giorno fa dall'assessore al commercio Bressa insieme all'assessore sociale Marta Nalin. Molte attività commerciali di Padova hanno già consegnato in maniera gratuita in queste ore alimentari e beni di primaria necessità a domicilio. Quindi insomma ci si sta attivando un po' tutti perché se non vogliamo guardare soltanto l'aspetto negativo di questa vicenda, di questo periodo che stiamo attraversando, ci sono anche tante note positive che fanno emergere la parte proprio del bene che abbiamo dentro come veneti. Tra l'altro anche lo stesso Zaia l'ha sottolineato in tantissime occasioni, a cominciare dai giovani che hanno deciso di rimboccarsi le maniche, andare a dare una mano agli anziani, consegnare loro i pasti a domicilio. Di conseguenza insomma tantissime persone che si stanno attivando in questo momento difficile per aiutare chi ha più bisogno. E per quanto riguarda mercati e negozi, pare che in alcune zone ci sia lo stop. Si sta allungando in tutta la Marca la lista dei comuni che con ordinanza specifica stanno sospendendo anche i mercati settimanali fino al 3 aprile, provvedimenti che fino a pochi giorni fa, forse ore, sembravano impossibili, ma l'emergenza è emergenza e la necessità ormai è anche quella di evitare il rischio di assembramenti all'aria aperta. Difficile mantenere le distanze di sicurezza tra le bancarelle, da qui lo stop da Cornuda, Conegliano passando per Pieve di Soligo e Treviso. I mercati settimanali, i mercati rionali non consentono di tutelare adeguatamente la salute dei cittadini, quindi è un provvedimento che abbiamo deciso di assumere, così come altri comuni naturalmente, a salvaguardia dei cittadini, perché il messaggio deve essere chiaro: per tutto ciò che non è strettamente necessario restate in casa. Ma lo stop non riguarda soltanto i mercati settimanali, tante infatti sono le attività commerciali che stanno chiudendo a macchia di leopardo senza che vi sia un obbligo preciso. Basta farsi un giro per il centro di Treviso tra saracinesche abbassate e cartelli di arrivederci, calo dei clienti e del fatturato da un lato, senso di responsabilità dall'altro, in mezzo anche l'impossibilità di far rispettare nel concreto le misure del governo. Per quanto uno si impegni, queste norme è difficile che in un locale non ci sia modo di tenere il contatto, per cui abbiamo deciso di chiudere. Insomma, la cosa più immediata che mi è venuta da pensare è: non mi prendo la responsabilità di questo tipo di situazione, insomma. A baristi e negozianti trevigiani arriva il plauso del comune nelle ore in cui limitare il contagio è l'unico obiettivo. E ringrazio tutti coloro che autonomamente hanno fatto appello al proprio senso di responsabilità e adottato in autonomia questo provvedimento. Senso di responsabilità che davvero diventa fondamentale in questo momento specifico. Ci fermiamo per qualche istante, c'è una breve pausa.